Un tempo c'erano degli uomini che facevano sognare. Andavano in giro nelle piazze narrando con il canto una storia, sia antica che contemporanea. Erano i cantastorie, persone capaci di far fantasticare e divertire con la loro musica. Al giorno d'oggi, peccato, non esistono più, ma Paternò può vantare di averne avuto uno tra i più grandi. Portava il nome di Ciccio Busacca. Oggi si ricorda il ventesimo anniversario della scomparsa di quest'artista che si spense nel 1989. Il suo debutto è avvenuto nel 1951 a Caltanissetta con l'assassino di Raddusa. Da quel momento la denuncia civile e una fantastica emotività musicale rappresentarono un suo segno distintivo che lo distinse da tutti i cantastorie siciliani. Negli anni 70 comincia l'esperienza teatrale con Dario Fo e la sua partecipazione a diversi programmi radiofonici e televisivi. Questi anni però rappresentano anche il declino di cantastorie a causa del mezzo di comunicazione di massa. Quindi le notizie arrivano senza bisogno della mediazione poetica. Ciò non ha comunque fatto dimenticare il talento artistico di Ciccio Busacca, al quale la città ha dedicato il nome di una via. Poi però più nulla. La sua figura e la sua opera sono stati completamente dimenticati. L'associazione Vivi Simeto si ripropone di ricordare Busacca con un prossimo evento. Io l'ho fatto per dare un contributo alla memoria della città perché ognuno di noi è una particella di una realtà ancora più grande, un ambiente più grande. Ciccio Busacca fu uno dei più grandi cantastori italiani. Lavorò con Dario Fo, ma a parte Dario Fo, aveva una capacità creativa di mettere in versi, di raccontare, di narrare. In una società contadina che dell'informazione aveva una concezione. La gente si fermava in Piazza Urna, che dovrebbe essere la piazza dei cantastori, per ascoltare questo, che con una chitarra in mano, facendo degli indecalsillabi, cioè dei versi, descriveva i fatti del tempo. Spesse volte i fatti erano, non dico impendati, ma modificati nei nomi, perché lui leggeva cronaca vera. Chuck Teresud vuole rendere omaggio a Ciccio Busacca con alcuni dei suoi versi. Passa la notte e vieni la mattina. L'usuli si niva, vieni la luna come l'usciume, l'utempo cammina, e cammina l'età di la persona.